Nome Mattia Età 28 Nazionalità Italiana Soprannome Caldarigno Colore preferito Rosso La cosa che ti piace di più di questa città? Il mare Se potessi mangiare sempre solo un piatto, quale sarebbe? Lasagne Idolo calcistico Nesta Se fossi un animale, quale saresti? Gepardo Il tuo sogno di quando eri bambino? Giocare a calcio Supereroe preferito? Hulk Miglior difensore di sempre? Nesta perché è stato un mio idolo Una parola in spezzina Belin Descrivi lo spezzino Forza Spezia con una parola Famiglia Rituale pre-match Ascolto sempre le stesse canzoni Canzone preferita? Coldplay di Scientist Mare o montagna? Mare Devi portare a cena fuori un personaggio famoso, chi scegli? Di Caprio Tantaci un pezzo del lino dello Spezia E si va, si va con i nostri colori della nostra città Un saluto per i tifosi Ciao ragazzi, Forza Spezia, Belin Grazie a tutti Grazie a tutti